L'idea di famiglia sacra, il Natale, il rapporto con la natura ed in questo caso con le acque del fiume Cosa. Per un giorno sono state messe in un angolo le polemiche riguardanti la riqualificazione del fiume e valorizzato con un presepe galleggiante. Centinaia di cittadini hanno assistito al posizionamento del presepe acquatico, un'opera voluta dalle associazioni cittadine L'Impegno e Laboratorio Scalo e dedicata alla città di Frosinone. Oggi viene allogato appunto un presepe per far sì che durante queste feste natalizie i cittadini della nostra città possano venire nelle giornate di bel tempo a vedere anche questo presepe insieme ai tanti presepi che nella nostra provincia verranno esposti. Questa è anche un'iniziativa per ricordare al sindaco di Frosinone, al presidente della provincia, che qui si può portare avanti la riqualificazione del parco del fiume Cosa, sottoscrivere il contratto di fiume e approfittare anche delle possibilità che ci darà il nuovo piano di sviluppo rurale per avere i finanziamenti e fare anche degli orti urbani. Tale opera rappresenta un invito a voler recuperare, oltre al valore della festa cristiana, anche quello dell'ambiente, della terra e delle acque che ci circondano. A Natale, dal fiume Cosa, si è ispirato il maestro Fausto Roma, autore del presepe. Ho ripreso un'opera di Luca Della Robbia e l'abbiamo fatta diventare solografica, ma è questa idea di questa famiglia sacra, insomma, che dà sicuramente in questo momento. E poi il rapporto che abbiamo con l'acqua, che è importante. L'acqua gelida non ha fermato la squadra di Sub che ha posizionato l'opera sulle acque del fiume, grazie al coordinamento di Gerardo Mattia. Abbiamo fatto il possibile per riuscirlo a ancorare e cerchiamo, come diceva il maestro, di rivalutare quest'angolo della città di Frosinone, che è veramente molto bello. Con questo potrebbe essere una delle prime manifestazioni che porteranno un seguito importante per il resto dei giorni che vengono fino a quest'estate e altre manifestazioni che potremmo fare su questo luogo.